andiamo Nicky, andiamo, andiamo Nicky, andiamo, vai, gira, gira, gira Nicky, vieni, vai, Nicky, andiamo, andiamo eh no vabbè papà Nicky, andiamo, andiamo eh non devi venire da me vieni Nicky, qua, qua qui devi venire, devi essere obbediente andiamo dai, vieni Nicky no scusa Nicky eh no che mi mordi, è brutta vieni, vieni brava andiamo, andiamo Nicky andiamo è bella perché vedi te, ma prima mi seguiva mi vuole mangiare le scarpe ma, Nicky, no andiamo vieni, Nicky, andiamo, andiamo andiamo no vieni no vieni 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 vieni